Ci alziamo e andiamo a leggere insieme dal libro di Osea, capitolo 6, versetto 1. E dice così: venite, ritorniamo all'Eterno, perché Egli ha lacerato ma ci ha guariti, ha percorso ma ci fascerà. Dopo 2 giorni ci ridarà la vita, il terzo giorno ci farà risorgere e noi vivremo alla sua presenza. Conosciamo l'Eterno, sforziamoci di conoscerlo. Il suo levarsi è certo come l'aurora, egli verrà a noi come la pioggia, come l'ultima e la prima pioggia alla terra. Che cosa devo fare con te, o Efraim? Che cosa devo fare con te, o Giuda? Il vostro amore è come una nuvola mattutina, come la rugiada che al mattino presto scompare. Per questo li ho tagliati per mezzo dei profeti, li ho uccisi con le parole della mia bocca, e i miei giudizi su di loro, i miei giudizi su di voi sono come la luce che si sprigiona. Poiché io desidero la misericordia e non i sacrifici, e la conoscenza di Dio più degli olocausti. Ma come Adamo, essi hanno trasgredito il patto, hanno agito con inganno verso di me. Amen. Vi potete sedere. Osea è il profeta che è stato umiliato, ma nello stesso tempo è stato innalzato. Era il profeta che ha amato e nello stesso tempo non è stato amato. Ha dato tutto quello che aveva di suo, ma in cambio non ha avuto niente, se non addirittura tradimento e tragedia. Osea è quell'immagine tipo di Dio nel cui Dio si rispecchia, Osea si rispecchia in Dio, è il profeta che ci racconta del cuore di Dio e ci fa vedere come Dio è addolorato per come Giuda, in questo caso, si comportava, ma sta parlando anche a noi per come noi certe volte ci comportiamo. Dice, ma noi tradimenti al Signore non ne facciamo. Sì, ma non è questione di tradimento, non andiamo verso questa strada, è tutt'altro. Per cui oggi voglio parlare di come Gesù abbia preso questo brano di Osea e l'abbia riportato anche ai suoi contemporanei. Quindi Osea ci racconta di un patto trasgredito, perché lui si era sposato con una donna che era prostituta ed ha continuato a fare la prostituta anche dopo il matrimonio. Ha avuto dei figli con Osea, ma Osea abbiamo detto che è immagine dell'amore di Dio. Nonostante tutto, Osea va verso di lei e la riporta a casa per ricondurla al vero amore. Quindi Dio che cosa dice? Poiché io desidero la misericordia e non i sacrifici, e la conoscenza di Dio più degli olocausti. La parola riti, cioè i riti sono gli olocausti e i sacrifici. Non parliamo di sacrifici, io mi sacrifico per... Ok, qua parliamo di sacrifici intesi come sacrifici animali, offerte che facevano gli ebrei. Quindi era qualcosa per cui gli ebrei erano chiamati a fare, perché la legge di Mosè li chiamava a fare. Ora, non pensate che Osea sia un'eccezione nell'Antico Testamento, perché non è così. Perché Osea, per essere messo nell'Antico Testamento, gli ebrei hanno guardato questo libro e hanno detto che era conforme alla Torah. Perché tutti i libri dell'Antico Testamento devono essere conformi alla Torah, cioè ai primi 5 libri della Bibbia, altrimenti venivano esclusi. Quindi Osea parla dell'amore di Dio che in realtà è già rivelato nella Torah, nei primi 5 libri della Bibbia. Quindi non è vero che è un Dio che vuole solo sacrifici animali, vuole sempre che vengano innalzati agnelli, pecore, non lo so, colombe, tutto quello che c'è da fare. Era un Dio che comunque era un Dio, parliamo di quello dell'Antico Testamento che non è diverso da quello del Nuovo Testamento, ora ci arriviamo, che non era solo assetato di sangue, anzi tutt'altro, era assetato d'amore, che è diverso. Per cui nella mente di Giuda in quel periodo c'era che se io davo qualcosa al Signore, il Signore dava qualcosa a me. Se io compivo questi riti, sacrifici e olocausti, l'olocausto in realtà veniva bruciata la vittima,
non veniva solo uccisa e il sangue sparso, ma veniva anche bruciata, quindi l'olocausto era qualcosa che trasformava la vittima da cosa carnale a cosa spirituale. Va bene, ma nella mente degli ebrei, di Giuda in particolare in quel periodo, c'era che Dio aveva bisogno di queste cose e loro le facevano. Ma poi era come dire: io ti faccio questo per ricevere quest'altro in cambio. E la vita di Osea più o meno rispecchia questa cosa. Lui, la moglie, pensava che doveva dare qualcosa al marito, basta che il marito si zittiva e lei poteva fare quello che voleva. Ok? E un po' noi pensiamo anche così oggi. Noi facciamo tante cose per il Signore, tanto poi il Signore, fatto quelle cose, ci lascia liberi di fare quello che noi vogliamo. E questo è sbagliato, perché queste cose non andavano bene al tempo di Giuda, ma addirittura non andavano bene neanche al tempo di Gesù. Matteo 9, versetto 9. Poi Gesù, passando oltre, vide un uomo che sedeva al banco delle imposte, chiamato Matteo, e gli disse: seguimi. Ed egli, alzatosi, lo seguì. E avvenne che mentre Gesù era a tavola in casa, molti pubblicani e peccatori vennero e si misero a tavola con lui e con i suoi discepoli. I farisei, veduto ciò, dissero ai suoi discepoli: perché il vostro maestro mangia insieme ai pubblicani e ai peccatori? E Gesù, avendo sentito, disse loro: non sono i sani che hanno bisogno del medico, ma i malati. Ora andate, imparate che cosa significa: io voglio misericordia e non sacrificio, perché io non sono venuto a chiamare al ravvedimento i giusti, ma i peccatori. Ora, i farisei, questa categoria di persone che era fissata con la legge, ogni millesimo della legge doveva essere adempiuto, se no Dio non era soddisfatto. E loro erano così bravi che ogni millesimo della legge doveva andare bene. E loro si sentivano a posto per questo. Gesù infatti non era venuto per loro che si sentivano a posto, ma era venuto per quelli che non erano messi in riga con il Signore. Ma Gesù dice una cosa ai farisei, dice: imparate che cos'è la misericordia. Ok? Perché dice: io voglio misericordia e non sacrificio, inteso come sacrificio di animali. Ancora c'era il Tempio al tempo di Gesù. Quindi non era tanto il sacrificio sotto la legge che andava bene, ma era la misericordia. Ma i benedetti farisei lo dovevano sapere, perché già Osea aveva parlato in questo senso. Già nel libro di Osea loro leggevano questo. Eppure l'avevano dimenticato, che dovevano essere misericordiosi. Ora la misericordia, Gesù è venuto a fare una cosa semplice, soprattutto nel mondo di Israele, nel mondo ebraico, ma anche nel nostro mondo. Gesù è venuto ad abolire quella mentalità che ci fa pensare che possiamo comprare il favore di Dio. Ok? Perché dice: non voglio sacrifici. Il sacrificio in sé comporta accontentare qualcuno. Dio non è come i dei pagani che hanno bisogno di sacrifici continui, hanno bisogno del sangue dei bambini, degli animali. Non è che facciamo riti di chissà quali tipi. Dio non li vuole questi riti. E quando nella Bibbia ogni tanto leggiamo che capitano queste cose, non è mai volere di Dio. Non è qualcosa che viene da Dio, è qualcosa che viene dall'uomo, perché l'uomo pensa che può fare un piacere a Dio, che può far sì che quel piacere che Dio prova venga ricambiato da Dio. Perché Gesù dice: io non ne voglio misericordia, io non ne voglio olocausti, ma voglio misericordia? Perché per gli ebrei fare quello che diceva la legge era perfetto e in base a quello pretendevano da Dio che venisse il Messia che loro dicevano volere. Ok? Non è che loro aspettavano il Messia che la parola di Dio dichiarava. Loro volevano il Messia che le loro opere dichiaravano. Volevano un Messia che si comportasse come loro e anche meglio di loro. Volevano un Messia che avesse il potere di cacciare via non i demoni, ma i romani. Gesù invece dice misericordia. E la misericordia è un'altra cosa. La misericordia è provare amore verso colui che ne ha bisogno.
La misericordia era andare verso i giudei, andare verso i pubblicani, verso i peccatori, verso le prostitute. E da questo punto di vista il Signore mi ha illuminato su questa cosa. Certe volte Dio non viene verso di noi perché noi ci sentiamo a posto, perché noi abbiamo adempiuto tutto quello che c'era da fare. Noi siamo stati il sabato alla preghiera, ogni mattina preghiamo, ogni tanto ci cantiamo una canzoncina al Signore, accendiamo la televisione e ci sentiamo la parola di Dio, c'è il predicatore, la predicatrice e noi ci sentiamo a posto, tranquilli. Se non che proprio a posto non siamo, ma non perché abbiamo fatto qualcosa di male, perché noi non dobbiamo pensare che facciamo male sempre, non siamo sempre quelli che fanno male, che hanno sempre bisogno di essere puniti, rilavati, sciacquati, rinsaponati, no. Ma il fatto di non avere misericordia ci pone distanti da Dio. Il fatto di avere quella presunzione buona, che c'è la presunzione cattiva, ma c'è la presunzione buona, ma sempre presunzione da eliminare è, che ci autotrasforma in persone a posto. Ovvio che quando uno pecca e sa di peccare, lo sa che sta peccando e chiede perdono, ma il fatto di sentirsi in riga, in linea con le cose del Signore, ci trasforma in farisei. Noi abbiamo la faccia dei farisei. I farisei facevano quello che facevano perché avevano un timore sbagliato di Dio. Avevano un timore errato completamente, perché giustamente la Torah diceva che se facevano determinate cose venivano benedetti, se non le facevano venivano maledetti e dovevano piangere i loro guai. Ma il problema era che il cuore era distante da quello che facevano, era diventato una routine, era diventato qualcosa di monotono. Dunque, come abbiamo visto, Gesù va incontro ai deboli. Se noi ora ci facciamo deboli alla presenza di Dio, Dio viene incontro a noi e ci fa forti. Ma se noi già ci sentiamo a posto, siamo messi male. Siamo diventate persone che non hanno più bisogno di Gesù. Siamo diventati farisei che non hanno bisogno di Gesù. Perché l'hanno messa in croce i farisei, i sacerdoti? Perché hanno messo in croce Gesù? Perché stravolgeva completamente il loro modo di fare, di pensare. Era completamente un'altra cosa. Se non che oggi lo stanno rivalutando. A parte che lui diceva che era il figlio di Dio, molte cose ora stanno rivalutando alcuni ebrei che forse aveva ragione. Per loro, per noi aveva ragione. Amen. Quindi il fatto che noi siamo a posto col Signore non ci fa diventare persone potenti. Lo dico in maniera buona, nel senso che non abbiamo quella capacità di cacciare il demone, di parlare alle persone, di liberarle. Perché? Perché noi ci sentiamo a posto. Siamo diventati farisei. E non è facile, non è difficile diventare farisei, la strada è molto breve. Quindi Gesù chiude il tempo del commercio con Dio, perché il fatto di compiere sacrifici o olocausti era diventato un commercio umano con Dio, mentre Gesù inaugura una nuova era che è l'era della gratuità. Dì alla persona accanto a te, gratuità. Perché diventa una cosa, perché apre quest'era? Perché in realtà Dio non ha bisogno dei nostri sacrifici e dei nostri olocausti. L'amore di Dio per noi è già pieno, perfetto. Non ha bisogno delle nostre smangerie, del nostro venire il sabato qua, delle nostre preghiere a casa la mattina. Non ha bisogno di tutte queste cose. Tutte queste cose sono inutili per quanto riguarda la grazia di Dio, perché Dio ci ama già. Dio già provvede alla nostra vita e Dio già è pronto a provvedere ancora di più alla nostra vita.
Ma lui non ha bisogno di queste ciance, di tutti i nostri piagnucoli, di tutte le nostre preghiere. Sto dicendo una cosa grossa, però ora ci arriviamo dove voglio arrivare. Va bene? Di tutte le nostre fariseiaggini, Dio non ne ha bisogno. Ecco perché leggiamo in Osea che olocausti e sacrifici sono inutili. I nostri olocausti e i nostri sacrifici sono inutili. Le nostre preghiere, le nostre mortificazioni sono inutili, perché siamo diventate persone che una volta fatto queste cose, siamo diventate ok, a posto. Allora, vi voglio parlare anche del sacrificio, quello che è vero però, quello che è del cuore. Molto velocemente vi voglio dire che se vi sacrificate per il Signore non state facendo male. Non stiamo parlando più di sacrifici animali, stiamo parlando ora di sacrifici nostri, di rinunciare a qualcosa per il Signore. Ma anche qui la questione cammina proprio sul filo del rasoio, perché anche il sacrificio che io faccio per il Signore bisogna vedere come lo faccio, perché può capitare che quel sacrificio lo faccio per me stesso, cioè per compiacere me stesso. Ho fatto una cosa per il Signore e allora vado dalla sorella e ci dico: sai, ho fatto questa cosa per il Signore, in realtà quel sacrificio non l'ho fatto per il Signore, ma nel mio cuore è qualcosa che ha soddisfatto me stesso e che comunque mi tiene lontano da Dio. Questo tipo di sacrificio proprio è raso nel credente. Bisogna capire qual è la nostra attitudine, come lo facciamo e se lo facciamo veramente per il Signore. Però c'è la soluzione per capire com'è la situazione nella nostra vita. C'è un qualcosa che noi possiamo prendere in esame e capire se noi stiamo facendo le cose con misericordia o le stiamo facendo come i farisei, ovvero la paura. Quando abbiamo paura del Signore, ora ve lo specifico meglio, vuol dire che facciamo le cose non perché le vogliamo fare, ma perché siamo obbligati. C'è un obbligo, come facevano i farisei. I farisei erano obbligati dalla legge e avevano paura delle maledizioni che venivano nel non applicare la legge. Il loro motto non era amo il Signore e faccio, ma il loro motto è ho paura del Signore e faccio. Il loro motto è: se voglio la benedizione devo compiere la legge. Non era io faccio le cose per il Signore perché lo amo. Quando c'è paura, che cos'è la paura? Perché la paura, dice, tremo, non è solo quella, la paura è tante cose e ne ho fatto un piccolissimo elenco, ma proprio molto molto breve. È l'apprensione per il domani, è l'apprensione per i figli, per il lavoro, per come ci giudicano le persone, per come ti senti in minoranza rispetto alle altre persone e non ti sai gestire. Anche quella è paura. La paura è anche non saper parlare, non sapersi presentare. La paura è quando noi cadiamo nel panico nel momento in cui dobbiamo parlare di Gesù. Cadiamo nel panico nel momento in cui non sappiamo che cosa dire. Le persone ci fanno delle domande e noi cadiamo nel panico. Quella è paura. E ci sentiamo in obbligo di rispondere, ma non sappiamo rispondere. E quando noi rispondiamo male, abbiamo paura di aver risposto male. Ora vi voglio dire una cosa, riprendendo di nuovo l'esempio di Osea. Se un marito deve parlare della moglie, no? Con un estraneo, non cade nel panico. La conosce. Ma anche se non conoscesse completamente tutta la sua vita, il solo fatto di amarla gli fa brillare gli occhi e fa parlare della moglie in maniera unica, particolare, speciale. Dice, non sa niente della moglie, manco sa qual è il suo piede, ma la ama. Quel tipo di amore che esplode dentro quell'uomo, dentro quel marito, fa sì che qualsiasi cosa dice diventa edificante, anche se non dice niente. Non ha paura di sbagliare perché ama. E Giovanni ci dice una cosa
una cosa simile. L'amore, Giovanni, prima lettera di Giovanni, capitolo 4, versetto 18. Nell'amore non c'è paura, anzi, l'amore perfetto caccia via la paura, perché la paura ha a che fare con la punizione e chi ha paura non è perfetto nell'amore. Ora, se tu hai paura delle persone che ti giudicano, paura delle persone che ti dicono ah ma tu sei evangelico, ma fregatene. Se tu hai paura che ti dicono ma tu però non puoi fare questo, tu sei legato in questo, Gesù ti dice che questa cosa tu non la puoi fare, hai paura di non essere più libero come eri prima. Se tu vivi una sola di queste paure e al più basso livello che ci può essere, tu difetti nell'amore. Hai un difetto nell'amore verso Dio parliamo. Perché? Perché è ovvio che se io amo le cose che il Signore mi chiede di fare, manco me le deve dire, le faccio. L'amore prescinde la paura, perché l'amore te la toglie la paura. E ve lo posso testimoniare io, che quando mi sono sposato, tutte le paure io me le sono tolte. Io mi dovevo sposare perché amavo e quello dovevo fare. Non mi interessava del giudizio dei genitori, non mi interessava del giudizio delle persone. Quindi Osea non aveva paura di amare sua moglie. Eppure l'amava e non gli interessava niente, non gli interessava del giudizio di nessuno. Ora noi che amiamo Dio, di che cosa ci dobbiamo vergognare? Che Dio è molto al di sopra di tutti noi messi insieme. Ma Dio ti ha amato, ama nella stessa maniera. Ora, quando io vi ho detto Dio non gradisce le preghiere, non gradisce i nostri sacrifici, non gradisce che il sabato veniamo qua, tutte queste cose non le gradisce, va bene, se noi le facciamo per amore. Se le fate per paura, perché un pastore Carmelo va a dire sabato perché non me ne esce? E quindi venite qua perché io vi rimproverare, non lo fate più per il Signore, non lo fate più neanche per me, lo state facendo per voi stessi per non vi far rimproverare, perché avete paura, per fare la bella presenza. Invece voi siete qua per il Signore. Ma voi l'avete visto mai un marito che dice di amare la moglie e si vedono una volta al mese? No, è ovvio che l'incontro è importante marito e moglie, ma anche questo incontro è importante, perché noi siamo la sposa che incontra lo sposo, i fidanzati che ancora si incontrano. Quindi, amare Dio non dovrebbe essere una noia, perché come in un rapporto coniugale, se ti annoi, c'è un problema nell'amore. Ok? Il nostro rapporto dovrebbe essere una passione. Il nostro venire qua dovrebbe essere una passione, il parlare di Gesù dovrebbe essere una passione. Quando le persone ti dicono ma tu chi ci va a fare la Chiesa, il nostro cuore si dovrebbe riempire di passione e dire io vado verso Gesù, il mio Signore. Ma c'è bisogno che vi inventate cose? Non c'è bisogno che vi inventate cose. Io non posso dire di mia moglie la amo perché ha gli occhi azzurri, ma il re non è la faccia. Ci siete? Io posso dire di mia moglie la amo perché è la vita mia, mi ha dato tutto, è l'altra parte di me, mi sento vuoto senza di lei. Ma non vi inventate che venite qua perché c'è il pastore Carmelo che è bravo a predicare. Ma fate ridere puro. Gli angeli del cielo, anziché lodare il Signore, ridono, perché voi venite qua per il Signore, perché Dio vi ha amati e voi amate il Signore. Voi pregate la mattina perché amate il Signore. Voi vi riunite, quando vi riunite negli incontri Zoom, Zim, che so, voi lo fate perché amate il Signore, non perché c'è qualcuno che ve lo obbliga. Perché se ve lo sentite come obbligo vuol dire che c'è qualche cosa che non va nel vostro amore, non in mia. È meglio non parlo o no? Perché poi la disabitudine perché poi funziona anche così. Se voi ci fate caso, ci disinnamoriamo in una coppia, se non c'è intimità, prima o poi questa coppia scoppia. Quindi l'intimità, grazie a Dio il letto ce la obbliga, quindi nel senso che dobbiamo stare per forza vicini, quella crea intimità. Quindi il fatto che noi siamo, tra virgolette, obbligati a stare insieme crea intimità e fa crescere l'amore in noi.
Voi vedete quante chiese hanno perso credenti durante il Covid. Tantissime, perché ormai su tutte le fatte dei vanno al numero computer e si sentono le prediche via Zoom. Non va bene. È finita l'intimità. Quindi, guarda il fatto che poi, ovvio che Dio, che cosa ci distingue tra i farisei, tra l'essere farisei e l'essere innamorati del Signore? Che iniziamo a guardare la vita diversamente da come l'abbiamo vista fino ad ora. Io non posso sempre dire, Signore, ti prego, liberami da questo problema, liberami da quest'altro problema. Signore, ti prego, liberami da questo pensiero. Io penso che in un rapporto di coppia non è che io vado da mia moglie e gli dico, ti prego, cangiaci le dita ogni giorno, sistema lo lavandino, pulisci là, fai questo, fai quello. È ovvio che in una casa quello che c'è da fare si deve fare, ma io non vivo per quello che c'è da fare in una casa, io vivo per mia moglie e mia moglie vive per me. Quando noi iniziamo a capire che la vita deve andare come deve andare, con tutti i suoi problemi, ok? Con tutti i suoi problemi. Io quando arrivo a casa dopo il lavoro dico, mi sei mancata oggi. La prima cosa che faccio è abbracciarla se non ho la borsa della spesa che devo prima sistemare e posare, ma la prima cosa che noi facciamo è abbracciarci, nel senso che mi sei mancata, mi sei mancata e ti sono mancato, spero. Mi sei mancata. Quando noi andiamo da Gesù, non mai essere di farisei che hanno fatto tutte cose bene perché il Signore ci deve sistemare la vita. No, la tua vita non sarà mai sistemata. Perché? Perché la vita deve andare così. E lo sappiamo che la parola di Dio ci ha dato delle indicazioni chiarissime che le cose andranno di male in peggio, non di bene in meglio, di male in peggio. Noi dobbiamo andare verso Gesù e dirgli, Signore, oggi mi sei mancato. Quello è l'amore. E Osea, Dio parlando ad Osea è stato chiaro, conoscimi, gli dice. Ve lo voglio rileggere. Dice così. Poiché io desidero la misericordia e non i sacrifici, la conoscenza di Dio e non gli olocausti. Dio vuole che noi passiamo del tempo con Lui. I nostri problemi sono un affare suo, non sono più un affare tuo. Non stressare, dici ma che fa, non devo pregare più? Allora bisogna capire che il Vangelo è fatto a strati. Quando eravamo piccoli e dovevamo imparare a pregare e avevamo bisogno di quel nutrimento che era latte, ok, abbiamo imparato a relazionarci con Dio, a chiedere, ad essere lì, Signore ti prego aiutami, Signore fai questo, Signore dammi quello, ok? Perché è giusto così. Man mano che noi cresciamo però il nostro livello di maturità spirituale deve cambiare. Le cose vecchie sono adatte per alcuni momenti, ma ci sono anche le cose nuove che noi dobbiamo sperimentare, che non è più quello di rompere le tasche al Signore e dirci Signore tutti i giorni, e ti prego pensa per mio figlio, e ti prego pensa per mia moglie, e ti prego pensa per il mio conto corrente, e ti prego pensa per la luce, e ti prego pensa per la chiesa, e ti prego qua, e ti prego là. Va bene, ma il Signore prima di tutte queste cose che già, tra virgolette, ha vinto e ha risolto nella tua vita, vuole intimità. L'unica cosa che Dio non può fare è incontrarti se tu non lo vuoi incontrare. Tutto il resto il Signore lo può fare. Non c'è bisogno di fare lagne, tiritere. Glielo possiamo chiedere, ci possiamo dire, Signore, ricordati che mio figlio ha bisogno. Però, Signore, io so che è nelle tue mani. So che questo momento è un momento particolare. Fatti conoscere, fa che ti veda, fa che ti ami, fa che ti cerchi, fa che la sua anima sia salvata. Questo dobbiamo fare. Io voglio stare più vicino a te, il Signore vuole l'intimità. Così come si crea in una coppia tra moglie e marito, Dio vuole stare vicino a noi e creare intimità. E non dipende da Lui, dipende sempre da noi. Dice, ma sei peccatore? Lascia perdere che sei peccatore, non ti preoccupare.
Perché se aspetti di essere non peccatore, ha voglia, non lo incontri più il Signore. Va bene? Quindi bisogna che tu vivi pienamente la tua vita nella situazione in cui sei. Stai attraversando l'oscurità, la valle dell'ombra e della morte. Vivi la tua vita, vivi quel momento pienamente, sapendo che Dio è con te, che non sei sola. Perché se tu vivi quel momento nella paura, vuol dire che c'è un problema nel tuo amore. Ma se tu vivi il camminare nell'ombra della morte e dell'oscurità serenamente, sapendo che sei amato e sapendo che stai amando, tu sei tranquilla, tu sei tranquillo. Amen. Ricorda che sono cose che già Dio ha vinto e che Dio ha superato. Le ha superate per se stesse e le ha superate anche per noi. Per finire vi voglio leggere 2 Timoteo, capitolo 1, versetto 7. Dio infatti non ci ha dato uno spirito di paura, ma di forza, di amore e di disciplina. Forza, amore e disciplina. Lo Spirito Santo ti ha dato, ti dà la forza per vincere i problemi, per essere al di sopra dei problemi. Ti dà l'amore e perché crea pace nella tua vita. Perché se sei amato sei in pace. E disciplina non è quella che pensate voi, che mi devo allenare e disciplinare a fare una cosa. La disciplina è la convinzione di essere guidato, che dimostra che noi in Cristo abbiamo già vinto il mondo. Discipliniamo il nostro pensiero, che Gesù ci ama e che è lì pronto per guidarci. Amen. Scordati di tutti i problemi di questa vita, ci sono, ci saranno. Io e Avi 2 giorni che combatto con problemi. È vero, amore mio? 2 giorni di problemi. Sapete quando mi sono seduto, che già veramente era nel mio cuore, non era questa la predica, era un'altra la predica, era nel mio cuore un'altra predica. Mi sono seduto, che erano le 3:30, per fare una predica che il Signore me l'ha data in quel momento. E il Signore ha parlato prima a me, mi disse, ma lascia perdere i problemi su, non ti addannare, perché guardate che alla fine l'ultimo problema di oggi, sì, avrei preso tutto quello che era, avesse spasciato mezzo mondo, poi ho capito che sono problemi, va bene, sono là, non ne vale la pena, non ne vale la pena. Io però ho capito che dovevo, se non avessi risolto prima di sedermi a scrivere la predica, mi sarei comunque seduto, perché io dovevo fare le cose per il Signore. Mi sarei comunque seduto e dire va bene, domani se ne parla domani, se ne parla dopodomani, se ne parla il mese prossimo, non mi interessa. Però io devo trovare quella pace, quella serenità che mi fa vedere le cose da un punto di vista diverso, che il Signore mi ama, o lo risolve il problema o non lo risolvo. Che mia moglie mi ama, o lo risolvo il problema o non lo risolvo, giusto? Mi ama lo stesso. Una volta ci fece un danno pazzesco a casa, mia moglie non ha smesso di amarmi, mi ha amato uguale. Va bene? State tranquilli che il Signore lo stesso vi ama, anche se fate danno nella vostra vita, che rompete quello che io ho rotto il lavandino, voi rompete, che ne so, la cucina, il pavimento, tranquilli, il Signore lo stesso vi ama. Sereni. Qualsiasi quanto sia grave la vostra colpa, Dio è sempre misericordioso, pronto a venire a guarirvi e a liberarvi. Lui però cerca Lui spera che il vostro cuore sia pronto invece a cercare Lui, perché non è il contrario già va bene. Gesù è venuto sulla terra, cosa ci fece fare? Gesù è sceso, Dio si è fatto uomo. Sapete, ai tempi di Gesù c'era un problema, perché Gesù non era più amato? Perché avevano capito che lui diceva che era figlio di Dio. Perché in quel periodo c'erano i romani, soprattutto gli imperatori romani, che erano uomini, ma che si facevano Dio.
Ok? Ma non solo, perché c'era la prassi che una volta morto l'imperatore veniva deificato, diventava un dio. Ma ai tempi di Gesù hanno sbattuto la testa forte questi imperatori e si sono fatti Dio prima di morire. Gesù invece era Dio che si è fatto uomo. Al contrario, non era uomo che pretendeva di essere Dio, era Dio che si era fatto uomo. È venuto Lui verso di noi. Siamo noi che non andiamo verso di Lui. Perché noi siamo un po' imperatori, vogliamo essere noi al centro dell'attenzione. Vabbè, ma questo è un altro discorso. Il messaggio di oggi è questo, di vivere la tua vita pienamente, sapendo che già hai vinto, anche se ti stai facendo male, stai serena, stai sereno, perché tu già hai vinto. Amen? Non avere paura, fai le cose per amore. Apri il tuo cuore, cerca il Signore per amore, non per obbligo. L'obbligo ti porta ad avere paura. L'obbligo appena arriva il diavolo col palloncino e fa pum, tu arrivi. Hai paura perché non fai le cose di cuore, non le fai per amore. Fai le cose per amore. E se ancora vedi che non stai facendo le cose per amore, bene, ti metti tu per tu col Signore, ci dici: Signore, cambia la mia attitudine. Io voglio innamorarmi seriamente di te, voglio innamorarmi seriamente della tua persona, ti voglio conoscere, fatti conoscere. Ok, voi avete ricevuto da parte di Dio una potenza, questa magari ve la racconto la prossima volta, la storia della potenza, ma voi avete ricevuto una potenza nella vostra vita. E la prima grande potenza che avete ricevuto è Gesù nella vostra vita. Un Gesù che è morto, che ci tagliarono le mani, ci tagliarono le piedi per te. Si è fatto uscire il sangue dagli occhi, dalla testa, dalle mani per te. Ma mica l'ha fatto per obbligo. Nessuno obbliga, non è che il padre ci disse: Cindy, o fate così o non c'è niente da fare. L'ha fatto lui spontaneamente perché ci amava. Ora, dico, se per tutta la vita, come facevano i primi discepoli, tutti i giorni noi ci incontriamo per pregare, come facevano i primi cristiani, noi messi tutti insieme per una vita che supera i 100 anni ciascuno, non potremo mai superare il sacrificio di Gesù sulla croce. Quindi tu sarai sempre in debito se pensi così. Ecco perché il Signore non ama questi sacrifici e questi olocausti. Perché gli sforzi umani non servono a niente. Ama il cuore. Le cose bisogna farle di cuore. Amen. Vogliamo alzarci allora? Amen. Signore, noi vogliamo ringraziarti per questo giorno. Grazie per come ci hai parlato. Vogliamo, Signore, che il tuo Spirito Santo scenda su di noi con potenza. Che non sia uno spirito di paura, ma uno spirito di forza, uno spirito di coraggio, uno spirito di giudizio, Signore, giudizioso. Vogliamo essere persone giudiziose. Vogliamo essere persone disciplinate nell'amore. Ti prego, Signore, apri i nostri cuori, non permettere che il nostro modo di pensare, di fare, il nostro modo arcaico, vecchio, Signore, da vecchi cattolici tabaccosi, Signore, ci faccia pensare che facciamo le cose perché dobbiamo farti piacere, perché dobbiamo in un certo modo comprare il tuo amore, comprare il tuo favore. Oh Padre del cielo, nel nome di Gesù Cristo, se ancora, Signore, abbiamo paura, vuol dire che in noi c'è qualche cosa che non va nell'amore reciproco che abbiamo verso di te, nell'amore che abbiamo verso di te. C'è qualche meccanismo che si è inceppato, come quella stampante, Signore, che oggi si è rifiutata di stampare foglie, ogni tanto parte, ogni tanto non parte. Così siamo, Signore, con questo amore imperfetto siamo pronti a partire, partiamo, poi ci fermiamo, non completiamo. Padre del cielo, nel nome di Gesù, vogliamo avere quella completezza, quella visione della vita che non è come quella che il mondo
vuole farci credere. Vogliamo avere una visione della vita che sia libera, sceva, Signore, da ogni paura, da ogni malinconia. Signore, noi vogliamo vedere le cose come le vedi tu. E vogliamo vivere una vita serena, nella pace, sapendo che se anche camminiamo nella valle dell'ombra, della morte, nell'oscurità, tu sei con noi. Il mio amore per te è convinto ed è sicuro che tu sei con me. O Padre del cielo, fammi stare sereno nell'oscurità. Fammi avere, Signore, il cuore pieno del tuo amore e della tua grazia. Così, Signore, io voglio che il tuo cuore sia pieno del mio amore, della mia passione per te. Voglio guardare a te, Signore, e pensare che ci sono stati momenti in cui non ti ho cercato e sono stato afflitto per quella mancanza. Signore, io voglio vivere una vita piena, voglio vivere una vita piena con te, Signore. Voglio amarti come tu mi hai amato, voglio dare me stesso come tu hai dato te stesso a me. Io ti appartengo, Signore, il mio cuore ti appartiene. E voglio che il tuo spirito tocchi la profondità dell'anima mia, perché voglio amare come tu hai amato, voglio essere pieno del tuo amore, Signore. Voglio scordarmi dei sacrifici e degli olocausti, ma voglio, Signore, avvicinarmi a te con il mio cuore, perché ti amo, Signore, semplicemente perché ti amo. Vieni, Spirito Santo, nel nome di Gesù. Per quanti ancora hanno paura, Signore, io voglio cacciare lo spirito di paura. Per quanti hanno in cuore l'obbligo di fare le tue cose, io voglio cacciare quest'obbligo, Signore. Io voglio che le cose siano fatte di cuore, per amore. Nel nome di Gesù intervieni. Voglio parlare alle persone senza paura di essere giudicato. Voglio parlare di te, Signore, alla gente senza paura di essere giudicato da loro, perché io non posso essere giudicato per mia moglie o per mio marito. Io non posso essere giudicato per la mia vita, per come la conduco. Signore, io voglio parlare di te senza paura, senza timore, parlare del tuo amore, parlare del mio amore. Nel nome di Gesù, Signore. Vieni con il tuo Spirito Santo ora. Vieni, Spirito Santo. Apri i cuori, Signore, in questo momento nel nome di Gesù. Apri i cuori, Signore. Apri i cuori, Signore. Spezza, Signore, la mentalità antica. Spezza, Signore, la mentalità cattolica, Signore. Spezza, Signore, per cui io mi devo confessare per essere a posto, mi devo prendere la comunione per essere a posto, devo fare determinate cose per essere a posto, devo andarmi a fare le penitenze per essere a posto, Signore. Io voglio spezzare con questa mentalità. Nel nome di Gesù. Non è un avere e un dare, perché tu già ti sei dato completamente. È un dare con amore, senza pretendere di avere. Come tu, Signore, ti sei dato senza pretendere di avere da noi. Noi vogliamo darci a te, senza pretendere di avere da te. Grazie, Gesù, gloria a te, Signore. Sei degno, Signore Santo.